Litanie lauretane, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Signore pietà, Cristo pietà, Signore pietà, Cristo ascoltaci. Signore, Padre del Cielo, che sei Dio, Figlio redendore del mondo, che sei Dio, Spirito Santo, che sei Dio, Santa Trinità, unico Dio, Santa Maria, Santa Madre di Dio. Santa Vergine delle Vergini, Madre di Cristo, Madre della Chiesa, Madre della Divina Grazia, Madre Purissima, Madre Castissima, Madre Sempre Vergine, Madre Immacolata, Madre Degna d'Amore, Madre Ammirabile. Madre del Buon Consiglio, Madre del Creatore, Madre del Salvatore, Madre della Misericordia, Vergine Prudentissima, Vergine Degna di Onore, Vergine Degna di Lode, Vergine Potente, Vergine Clemente. Vergine Fedele, Specchio della Santità Divina, Sede della Sapienza, Causa della Nostra Letizia, Tempio dello Spirito Santo, Tabernacolo dell'Eterna Gloria, Dimora tutta consacrata Dio, Rosa Mistica, Torre di Davide, Torre d'Avoglio, Casa d'Oro, Arca dell'Alleanza, Porta del Cielo, Stella del Mattio, Salute degli Infermi, Rifugio dei Peccatori, Consolatrice degli Afflitti, Aiuto dei Cristiani, Regina degli Angeli, Regina dei Patriarchi, Regina dei Profeti, Regina degli Apostoli, Regina dei Marti, Regina dei Veri Cristiani, Regina delle Vergini, Regina di tutti i Santi, Regina concepita senza peccato originato, Regina Assunta in Cielo, Regina del Santo Rosario, Regina della Famiglia, Regina della Pace, Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, Regina di Dio che togli i peccati del mondo, Regina di Dio che togli i peccati del mondo, Rega per noi, Santa Madre di Dio. Regina di Dio, preghiamo, concedi ai tuoi fedeli, Signore Dio Nostro, di godere sempre la salute del corpo e dello spirito. Per la gloriosa intercessione di Maria Santissima, sempre Vergine, salvaci dai mali che ora ci rattristano e guidaci alla gioia senza fine. Per Cristo nostro Signore. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.